31. La clessidra 32. La clessidra adorata, i solchi fatti dal vento sulla spiaggia, ora le cime, le vigate, tutto come l'altro ieri, sono fuori dal comune. Per il flusso di sabbia dall'alta marea alla bassa marea, la strada sussurra in turbine, a chioccio la rosa. Scaricare e ritornare, scaricare e ritornare in un segno diverso. 32. Io vorrei attendere quel momento quando il grande scultore a piedi nudi sull'acqua pagaia. 33. Scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai, l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà, 33. Resterà per sempre pazza, bislacca come noi, sempre un po' ruffiana per la mia smania di abbracciare. 37. Scacciando degguida. 39. Scacciando feature-ziasino Ieri. 40. Scacciando cre cell gro. 40. Scacciando quest'ustattimento. 41. Scacciando specifically. 41. Scacciando sequedrino. Grazie a tutti.